Fratelli, Dio vi benedica. In questo momento sto predicando dai boschi di Careggi, o i boschi di Careggia. Questo è Parma. Io voglio condividere con voi i misteri dei 7 tuoni che Giovanni vide nel libro di Apocalisse. Dio vuole che noi abbiamo intendimento, perché per mezzo di questo intendimento divino possiamo sfuggire la corruzione che c'è nel mondo. Alleluia, siamo noi destinati alla vita eterna, siamo destinati alla gloria, siamo destinati a manifestare il mistero della pietà. Uno si chiede: ma che cosa è il mistero della pietà? Vi spiegherò mentre ascoltiamo questo messaggio. Andiamo veloci nell'Apocalisse capitolo 10, e mentre leggiamo questo cerchiamo di capire che il libro di Apocalisse è un libro di simboli, è un libro di simbologia che puntano al mistero, questo mistero della pietà. Apocalisse nel testo originale ebraico o greco vuol dire svelare, manifestare, portare alla luce. Alleluia, manifestare. È come fosse portare fuori una cosa che è stato nascosto. L'Apocalisse di Gesù Cristo vuol dire la rivelazione di Gesù Cristo, le manifestazioni di Gesù Cristo, il svelamento di Gesù Cristo. E questo è un libro che deve essere applicato nella nostra vita individuale e insieme. Tutti questi grandi segni che vediamo nel libro di Apocalisse sono segni spirituali. Alleluia, segni spirituali che di solito si compiono in noi. Alleluia. La manifestazione del Gesù Cristo, l'Apocalisse di Gesù Cristo, la rivelazione di Gesù Cristo. Scopriremo anche fino adesso tanti non sanno il vero significato di Gesù Cristo. Tanti pensano di Gesù ancora di uomo ebraico, un uomo di carne e sangue, un uomo mortale, un uomo con un capello lungo. Ma sbagliano, perché quella vista non può dare la vita eterna. Dobbiamo avere quella rivelazione del Gesù Cristo per vivere. Senza perdere tempo andiamo nel libro di Apocalisse capitolo 10. Io leggo dal versetto 1 a versetto 7. È un po' lungo, però dobbiamo avere un po' di pazienza. Alleluia. Poi vidi un altro angelo potente che scendeva dal cielo, avvolto in una nube
sopra suo capo vi era l'arcobaleno. La sua faccia era come il sole e il suo piede era come colonna di fuoco. Egli aveva in mano un libretto aperto e posò il suo piede destro sul mare e il sinistro sulla terra. Poi gridò a gran voce come un leone ruggente. E quando ebbe gridato, i 7 tuoni fecero udire le loro voci. Alleluia. Quando i 7 tuoni ebbero fatto udire le loro voci, io stavo per mettermi a scrivere, ma udì una voce dal cielo che mi disse: sigilla le cose che i 7 tuoni hanno detto, non le scrivere. Alleluia. Allora l'angelo che avevo visto con un piede sul mare e un piede sulla terra alzò la mano destra verso il cielo e giurò per colui che vive nei secoli dei secoli, il quale ha creato il cielo, alleluia, e le cose che sono in esso, e la terra e le cose che sono in essa, e il mare e le cose che sono in esso, dicendo che non ci saranno più indugio, ma nei giorni in cui si sarebbe udito la voce del 7° angelo, quando egli avrebbe suonato, si sarebbe compiuti il mistero di Dio, come egli ha annunciato ai suoi servi i profeti. Alleluia. Allora Giovanni ha visto questa visione, una visione che può essere interpretata soltanto spiritualmente. Queste sono cose che devono venire come colonne di fuoco. Questo fortissimo angelo anche aveva un arcobaleno sul suo capo, e quando è sceso dal cielo ha messo un piede sul mare e un piede sulla terra, e questo angelo ha gridato. E Giovanni ha udito 7 tuoni. Questi 7 tuoni Giovanni ha registrato, ha cercato di scrivere in un libro. Ma un voce dal cielo disse a Giovanni di non scriverli. Ma nei giorni in cui il 7° angelo comincia a suonare sua tromba, il mistero di Dio sarebbe compiuto. Alleluia. Il mistero di Dio sarebbe compiuto. Alleluia. Quando suona questo 7° angelo, perché il 7° angelo è colui che rivela il contenuto dei 7 tuoni. Questi 7 tuoni sono provenienti direttamente da Dio,
perché quell'angelo che è sceso dal cielo non è altro che il messaggero di Dio, cioè Cristo. E egli è sceso dal cielo soltanto per mostrare a noi, predicare a noi la verità. È venuto dal cielo, da Dio, è sceso da questo mondo per predicare il mistero della pietà, per rivelare ciò che è nel cuore del Padre, affinché gli uomini udiranno e per mezzo di essa siano salvati. Non esiste un libro da qualche parte del cielo, non esiste un libro nel Gerusalemme. Quel libro sigillato è dentro noi e anche noi stessi. Noi siamo come libri quando camminiamo come uomini, quando camminiamo nell'ignoranza di Adamo. Tu sai che gli uomini sono ignoranti? Spiritualmente gli uomini sono morti. Gli uomini di questa età non hanno intendimento. Alleluia. Gli uomini di questa età hanno la loro mente ottenebrata dal principe di questo mondo, cioè Satana. L'opera principale di Satana è di svelare gli uomini affinché Cristo, che è lo splendore della gloria di Dio, non si vede. Ma oggi è il giorno in cui quel settimo angelo sta suonando la tromba. Non esiste un angelo che scenderà fisicamente, un messaggero che scenderà fisicamente, ma queste sono cose solo delle cose simboliche. Gesù Cristo era anche quel messaggero che era sceso dal cielo portando l'Evangelo, portando il mistero della pietà alla nostra conoscenza. Perché conoscendo il mistero della pietà porta alla liberazione dalla morte. Il mondo oggi ghiaccia sotto il maligno perché mancano intendimento, mancano la conoscenza della verità, mancano la conoscenza di ciò che è scritto nel quel libro. Ma il messaggero di Dio è sceso dal cielo oggi. Tu puoi conoscerlo soltanto con discernimento, per discernere la voce, il suono del trombo. Alleluia. Paolo è stato un messaggero di Dio, è stato un servo di Dio, che predicava anche quel stesso mistero che Gesù predicava nei giorni della sua carne. Pietro, Giacomo, Giovanni, tutti erano messaggeri di Dio, portando l'Evangelo a noi. Ma uno si chiede, ma che cosa sono questi 7 tuoni?
che rivelano il mistero di Dio. Perché è scritto qua che il mistero di Dio sarebbe compiuto mentre questo settimo angelo, cioè il messaggero di Dio, quel messaggero è un corpo di tanti membri, di angeli, di ministri, quelli che parlano con la voce del nostro Padre. E questo è lo stesso ministero che noi abbiamo oggi, perché noi predichiamo niente altro che Gesù Cristo, il Figlio di Dio. Gesù Cristo in voi. Gesù Cristo l'immagine di Dio. Gesù Cristo lo splendore della gloria di Dio. Quel settimo angelo fa niente altro che mostrare il mistero di quell'uomo di luce in te. Non stato le circostanze intorno a te, non stanti le condizioni che abbiamo nella carne. La verità non può essere cambiata. E noi come uomini soffriamo tante cose quando siamo privi di questa conoscenza. Ma oggi questo libro che è stato sigillato sta per essere aperto nel quelli che ascoltano la voce della verità. Non c'è bisogno di andare in giro in cerca di miracoli. L'unica cosa che serve è di ascoltare quegli 7 tuoni, rivelando il mistero di Dio. Perché conoscendo il mistero di Dio è ciò che porta la salvezza dell'uomo, è ciò che porta la pace, la vittoria in ogni cosa, è ciò che restaura quel dominio che perdiamo in Adamo. Tu non sei povero, tu non sei abbandonato, tu sei la gloria di Dio, tu sei l'immagine di Dio. Dio non ha generato un peccatore, Dio non ha generato un uomo peccatore, un uomo debole, un uomo corrotto. Dio ha creato un uomo glorioso. Alleluia. Questo è il giorno del risveglio, perché quel settimo angelo sta suonando adesso. Non cercate segni fisici, non esiste. Non cercate una cosa esteriore, ma cerca di ascoltare quella voce dell'agnello che sta rivelando una cosa nascosta da noi sin dal principio, sin dall'inizio di questo mondo. Alleluia. Il settimo angelo. Dio vuole restaurare quel dominio che perdiamo in Adamo. Egli è qua per ungere i nostri occhi affinché vediamo di nuovo. È qua per coprire le nostre nudità, affinché possiamo gioire nella sua presenza senza colpevolezza, senza colpa, perché siamo perfetti, siamo accettati eternamente dal nostro Padre, siamo senza colpa dinanzi della sua trono. Possiamo sedere su quel trono di nuovo, quel trono del Padre, regnando su tutte le opere del nostro Padre, come era destinato sin dal principio per noi. Noi non siamo generati per essere dominati
ma siamo generati per dominare, per regnare in gloria, perché siamo principi. Alleluia. Quel corona della vita sta per essere restaurato mentre ascoltiamo questi 7 tuoni. Gloria a Dio. Andiamo veloci nell'Apocalisse capitolo 3. Questo è il 7° messaggio, questo è il 7° angelo che suona il 7° tromba. Fra poco avrò un libro fuori, un nuovo libro chiamato Le 7 trombe, ritorno all'Alfa e Omega. Vi consiglio di ordinare una copia. È un libro molto potente, un libro rivelando il mistero del Cristo in noi. Alleluia. Andiamo veloci. Questo è il messaggio del 7° angelo. Io inizio dal versetto 17. Tu dici sono ricco, ma mi sono arricchito e non ho bisogno di niente. Tu non sai invece chi sei infelice tra tutti, miserabile, povero, cieco e nudo. Perciò io ti consiglio di comprare da me dell'oro purificato dal fuoco per arricchirti e delle vesti bianche per vestirti e perché non abbia la vergogna della tua nudità e del colirio per ungerti gli occhi, alleluia, e vedere. Tutti quelli che amo io lo prendo e li correggio. Sii dunque vigilante e ravvediti. Se qualcuno ascolta la mia voce e apre la porta, io entrerò da lui e cenerò da lui ed egli con me. Chi vince, io farò sedere presso di me sul mio trono, come anch'io ho vinto e sono seduto con il Padre mio sul suo trono. Chi ha orecchi ascolti ciò che lo Spirito dice alla Chiesa. Alleluia. Lo Spirito di Dio sta rivelando il contenuto dei 7 tuoni. Alleluia. 7 tuoni. Vediamo qua che Dio sta cercando di restaurarci a quella gloria perduta in Adamo. Adamo è diventato cerco nella trasgressione, è diventato nudo nella trasgressione, ha perso il potere, ha perso la gloria di Dio, era diventato miserabile, povero spiritualmente. Ma egli è qua per sollevarci adesso, alleluia, ascoltando questa voce e entrando nella comunione col Padre. È l'unica cosa che può guarire l'uomo, niente altro. Dobbiamo esercitarci ad ascoltare di nuovo la verità proveniente dal cuore del Padre. Alleluia. Il segreto è la nostra possibilità di ascoltare la voce dello Spirito. Non dobbiamo essere distratti dalle varie opere religiose. Non dobbiamo essere distratti dai tanti diversi dottrine in giro. Ma concentriamoci. Diamo attenzione a ciò che il Padre sta rivelando oggi tramite lo Spirito Santo in noi. Lo Spirito Santo non fa altro che annunciare il regno di Dio, annunciare il mistero della pietà, cioè Cristo in te, il regno di Dio in te. Noi eravamo tutti accecati,
Alleluia. Arriviamo tutti velati nella trasgressione, cerchi, nudi, pensando di essere peccatori, estranei dalla vita di Dio, della gloria di Dio. Abbiamo perso quel dominio, ma oggi possiamo tornarvi, possiamo rimettere addosso quel corona della vita, possiamo regnare di nuovo nella gloria. Basta ravvedimento e di cominciare a camminare secondo ciò che lo Spirito sta mostrando a noi oggi. Lo Spirito sta portando un ricordo del Gesù Cristo, sta facendo testimonianza del Cristo, chi è il vero, il principio della creazione di Dio. Gesù Cristo rappresenta il vero creatura di Dio. Dio non ha creato un uomo della carne, Dio non ha creato un uomo peccatore, Dio non ha creato un uomo carnale, ma Dio ha generato io e te nella sua somiglianza. Nel svegliare nel questo realtà possiamo sfuggire la corruzione di Cristo nel questo mondo. Possiamo sfuggire quella dimensione dell'inferno e della morte. Alleluia. Quel messaggero è sceso oggi nella nostra vita, annunciando l'Evangelo per distruggere le opere del Satana nella nostra vita. Con quei piedi fuocati, egli è qua per dissolvere, per distruggere tutte le ignoranze di quelle dimensioni dell'abisso. Alleluia. Il mare, la profondità del mare rappresenta quelle dimensioni della morte. È la dimensione dove non c'è la conoscenza di Dio. È la dimensione in cui gli uomini nella trasgressione annegano continuamente. Però il messaggero è qua per distruggere, per illuminare quelle dimensioni, affinché tutti vedano la luce. Allora, la terra rappresenta anche la dimensione carnale dell'uomo. Egli è disceso in questo mondo, nell'inferno, per illuminare il mondo, affinché il mondo vedano la verità, affinché il mondo non perisca, non va giù nell'abisso, ma siano salvati per mezzo di quel nome. Alleluia. Egli è qua come un succatore per portarci fuori dalle tenebre, per distruggere la morte. Accettiamo questo dono di Dio, accettiamo questa bellissima promessa del nostro Padre, l'amore del nostro Padre, questa salvezza che vale più di oro. Alleluia. Il 7 tono non fa altro che rivela il mistero del Cristo in te. Cristo in te è uno con il Padre. Io e il Padre siamo uno. Alleluia. Se mi vedi, vedi anche il Padre. Questo è il mistero della pietà, Dio manifestato nella carne, predicato nel mondo, visto dagli uomini e riportato nella gloria. Noi che svegliamo a questo mistero, siamo noi che manifestiamo Cristo nella carne. Manifestando Cristo in questo mondo è come fosse manifestare Dio, perché Cristo e il Padre siano uno. Questo è il mistero di Dio che deve essere compiuto mentre ascoltiamo l'ultimo tromba dal settimo angelo. Alleluia. Il mistero della pietà, il mistero della Dio sarà compiuto. Non è altro che un risveglio alla verità, cioè Cristo in te, l'immagine di Dio in te, lo splendore della sua gloria. Alleluia.
la manifestazione del suo immagine nel mondo è io e te. Alleluia, grazie a Dio per questa rivelazione. Siete invitati a leggere altri libri su www.apocalissi-del-Cristo o di Cristo.it o www.illuminazioni del Dio di Dio Cristo, illuminazioni di Dio.it. Questi sono messaggi che il Padre ha rivelato a me anche con esperienza. Io ho avuto delle esperienze anche nel terzo cielo e Dio mi ha mostrato queste cose non solo per me, ma anche per tutti i fratelli, affinché noi possiamo salire insieme e gioire nel questo grandissimo salvezza. Dio vi benedica.